Falegnameria Paludetto. Da più di 60 anni. Il legno su misura a casa tua. TG Plus News edizione di Venezia, buon pomeriggio. Apriamo il nostro notiziario con la cronaca. Cambio della guardia alla guida della questura di Venezia. Maurizio Mascio Pinto, dopo 4 anni, lascia essendo stato nominato prefetto. Il suo successore è Gaetano Bonaccorso, già vicario della questura di Padova. Questo è il commento del presidente della Regione del Veneto, Luca Zaia. Mascio Pinto ha saputo condurre con estrema pragmaticità l'attività della Polizia di Stato a Venezia, distinguendosi anche per la capacità di comunicare e l'attenzione al rapporto con i cittadini. Sono certo che Bonaccorso saprà portare avanti l'ottimo lavoro svolto dal suo predecessore e gli rivolgo fin d'ora la disponibilità della Regione a collaborare in ogni occasione possibile, nel rispetto dei rispettivi ruoli istituzionali. Cambiamo argomento. Sant'Elena, Castello Giudecca, Lido, ancora Rai Free. Nelle 3 zone del centro storico veneziano da 1 anno e mezzo, esattamente da marzo 2022, i 3 canali della TV pubblica continuano a fare le bizze. Cosa fare dunque? A questo punto, dice Adico, Associazione Difesa dei Consumatori, se non si risolverà nulla entro fine dell'anno, limite massimo per il definitivo passaggio alla nuova tecnologia di ricezione dei canali TV, pare lecito che le famiglie non paghino il canone, come chiedendo l'esonero perché di fatto non possessori di un apparecchio atto a trasmettere i programmi televisivi. La nostra è una provocazione, specifica il presidente Adico Carlo Garofolini, però continua, se la situazione non cambia ci troviamo costretti a studiare una soluzione che vada in tale direzione. Passiamo al meteo. La Protezione Civile del Comune di Venezia, sulla base dei dati rilevati dal Centro Meteorologico di Teolo dell'ARPAV, comunica che a causa delle temperature elevate, ben superiori alla media del periodo, e agli elevati tassi di umidità, si prevedono condizioni di disagio fisico intenso oggi, martedì 18 luglio. In particolare nella giornata di oggi, martedì 18 luglio appunto, la situazione di disagio fisico rimarrà stabile, la qualità dell'aria risulterà buona, discreta, salvo su alcune aree della pianura interna dove risulterà invece scadente. Per ulteriori informazioni sono disponibili gli approfondimenti predisposti dalla Protezione Civile agli indirizzi che vedete in sovraimpressione. L'Area Lavori Pubblici del Comune di Venezia ha emanato un'ordinanza con la quale dispone modifiche alla viabilità con l'istituzione del divieto di transito in Calle del Perdon a San Polo per l'intervento di messa in sicurezza igienico-sanitaria della condotta fognaria. Il provvedimento in vigore da oggi 18 luglio fino a venerdì 21 luglio prevede la deviazione della viabilità lungo la parallela Calle di Mezzo. Sarà comunque garantito l'accesso ai frontisti e agli aventi diritto. Questa era la nostra ultima notizia. Grazie per averci seguiti. Arrivederci. Falegnameria Paludetto. Da più di 60 anni. Il legno su misura a casa tua.